Un'eterna sfida, bivio fondamentale per imporsi, per dire siamo noi i più forti. Amici di Sportisti, ciao da Salvo Giracci, benvenuti al Giovanni Aloisio di Misilmeri, provincia di Palermo e Monreale Parmoval, una partita che vale una stagione, lo spareggio per il primo posto nel girone B palermitano del campionato Under 19 della Sicilia. Si sono contese la vetta della classifica, sono arrivate a pari punti, nessuna regola della differenza reti negli scontri diretti, siamo a una vittoria per parte. Oggi la sfida finale, chi vince accede alla fase regionale, eliminazione diretta, primo turno, mercoledì prossimo contro la Don Carlo Misilmeri, proprio qui all'Aloisio. Misilmeri vincitrice dell'altro girone palermitano. Per continuare tutto ciò, il cammino, le due formazioni, Monreale in maglia rossa con inserti blu, Giuseppe Di Gaetano ha schierato Cannella. Per quanto riguarda la porta, poi Follari, Francesco Parlato, Giaimo, Uzzo, Carlino, Randazzo, Stefano Parlato, Parrinello, Seidita, Costantino. Parmonval invece in maglia bianco-blu a disposizione di Aldo Bellingardo. Ci sono Stefano Liga per quanto riguarda la porta, poi Calò, Chifari, Ferdinando Fiore, Procida, Sanalitro, Molinini, Mutolo, Labate, Favata e Lorenzo Russo. L'arbitro della partita è Giovanni Perna di Palermo, assistito da Marco Garofalo e Gianmarco Valenti, anche loro della sezione di Palermo. Bel tempo qui a Misilmeri, sole, leggero vento, primo pallone che verrà girato dalla Parmonval, che per la maggiore differenza reti è sì prima in classifica ma non ha vinto il campionato. C'è lo spareggio che vale il primo posto, è successo soltanto in questo girone rispetto a tutti gli altri provinciali del campionato juniores siciliano, tranne per Camaro e Messana, che hanno vinto parallelamente dei playoff interni al girone nel messinese. Tutti comodi, è iniziata Monreale Parmonval. 90 minuti regolamentari, in caso di parità si va ai supplementari, in caso di ulteriore parità si va ai calci di rigore. Chi trionferà incontrerà il Misilmeri, che ha vinto andando a più 8 dall'Aspra, secondo nel girone A, sempre nella provincia di Palermo. Questo qui, lo ricordiamo, è lo spareggio per il primo posto nel girone B. Gestisce il pallone il Monreale, avanti Follari, il passaggio verso l'interno da Stefano Parlato, possesso perso però. Allora recupera Molinini, uno dei bomber della Parmoval assieme a Labate. Labate ha segnato 19 gol in stagione, Molinini 16. Occhio a questi due, così come dall'altra parte a Stefano Parlato a quota 17 assieme a Costantino a quota 16. Uzzo cambia tutto dalle parti di Carlino e di Stefano Parlato. Il possesso viene recuperato dalla Parmonval. Il pallone per Labate, si libera molto bene di Parrinello per servire Mutolo. Il pallone però viene recuperato da Carlino, prova a salire un po' il Monreale con la spinta lungo la fascia. C'è stato il fischio dell'arbitro con la segnalazione di fuorigioco. Allora calcio di punizione per la squadra di Aldo Bellingardo, vice allenatore anche della prima squadra della Parmonval in eccellenza. Nel corso della squalifica a Corrado Mutolo ha preso lui il suo posto, guidando di fatto questi stessi giovani, perché la Parmonval ormai retrocessa in promozione, prima retrocessione della propria storia, utilizza molti juniores con lo scossone di metà stagione che ha fatto un po' disperdere per il resto della Sicilia i senatori. Ne sono arrivati degli altri, tra cui Gaetano Zerbo, ma non è stata evitata
una retrocessione a questo punto storica. E fino alla fine la Parmaval sta cercando di onorare al meglio il proprio campionato. D'altra parte però, dal punto di vista della squadra juniores, il bilancio storico negli ultimi anni è abbastanza positivo, perché sono stati vinti i campionati. Lo testimonia anche lo stesso primo posto in classifica di quest'anno, seppur condiviso con il Monreale, che in eccellenza c'era fino all'anno scorso. Poi in estate non c'è stata l'iscrizione da parte della società di provincia. Alla fine stiamo parlando di due club che puntano tanto sui giovani. La Parmaval a salire, Chifari sterza verso l'interno, calcia Chifari, traversa, pallone che rimbalza giù, allontana di testa Francesco Parlato, ma rimane viva. La batte dietro, Chifari cerca di mettere in mezzo, ma già il primo scuglio del match con la traversa colpita da Chifari. Arrivano applausi dalla gradinata a cielo aperto dell'Aloisio. Tanti genitori ad assistere a questo match dei propri figli che si giocano l'accesso alla fase regionale del torneo Traversa di Chifari. Come primissima cosa da segnalare, occhio alla gestione pericolosa di Vittorio Uzzò, chiude in fallo laterale e Monreale in difficoltà. Scossone importante quello di Chifari verso la porta difesa da Antonino Cannella. Lorenzo Russo la manda al limite, ma il pallone viene spazzato subito in fallo laterale. Chifari, colpo di testa di Follari, come tutto fermo con il calcio di punizione concesso al Monreale. 4. Stava arrivando Lorenzo Russo, la cava meglio stavolta la squadra di Gaetano, si va larghi dalle parti di Stefano Parlato, che si vede subito il proprio tiro respinto. Passaggio dietro a Ferdinando Fiore in difficoltà, la finta nelle lance di Labate, tutto arriva a Jaimo che rispedisce in profondità, colpo di testa a voler chiudere di Procida, ma la va a prendere Stefano Parlato, intervento regolare secondo l'arbitro da parte di Calò. E allora Labate però il ragazzo coinvolto nel contrasto è rimasto giù, pallone battuto fuori verso il fondo come gesto di sportività da parte di Chifari. Allora rimessa per il Monreale, che però concede il possesso alla Parmaval. Raggancio di Labate, serve dietro Chifari, finisce giù dopo il contrasto con Randazzo, calcio di punizione e ammonizione per il giocatore della Parmaval. Chifari, rimane, te la fai dare. Rimani. Oh, Chifari! Indicazioni da entrambe le panchine. Il pallone messo dentro da Lorenzo Russo. C'è una possibilità di girarsi, lanciato Costantino, chiusura di testa di Procida dietro da Stefano Liga, uno dei tanti portieri impegnati quest'anno in prima squadra.
Parmol che ha avuto tantissima difficoltà sin dall'inizio perché c'è stato l'infortunio dell'Evergreen Francesco Tarantino, poi passato a Mistretta in promozione una volta ripreso, e da lì c'è stata l'alternanza di tante juniores, per esempio quella caratterizzata da Brocco, lo stesso Liga. Tra gli altri c'è stato anche Motta. Sponda di Labate, spazza via la difesa del Monreale. Favata un po' in difficoltà, lascia dietro Mutolo. Lorenzo Russo gira da Chifari, guarda un po' in mezzo, subito ostacolato da Uzzo, cerca di mantenere il pallone in campo. Chifari guadagna la rimessa laterale. Si mantiene nella metà campo avversaria la Parmonval, riceve nuovamente con Chifari fino in fondo, altra chiusura di Uzzo, altra rimessa Andrea! per la squadra di Non può Bellingardo. cercare l'avversario, metti! Sempre Chifari, rimessa più lunga stavolta, colpo in viso su Molinini, rovesciata per mandarla via. C'è ancora la Parmoval, però c'è il buco, approfittato qui Favata con la chiusura in calcio d'angolo. C'era stato lo spazio per servire Favata, concesso l'angolo alla Parmonval. Mucchio dentro, pallone anche, colpo di testa doppio per il palo, colpito dalla squadra di Bellingardo. Altro legno, il secondo nei primi 10 minuti. Ammonito Chifari, e occhio perché era stato ammonito poco fa. Il giocatore della Parmonval. Si rimane un po' col dubbio. Avanti il Monreale adesso, Uzzo in mezzo. Poi a prendersi la rimessa laterale. È sempre Vittorio Uzzo, però lascia la battuta a Follari. Ma Follari in area si cerca la testa, soprattutto di Seidita. La batte, gira dietro, va a recuperare Lorenzo Russo. Si allunga Favata, in fascia, attacco dietro di Randazzo e rimessa. Sei messo male, Russo, manco c'è un buco, se va a cambiare vai tu. Ancora Chifari, lungo la fascia da Favata. C'è sempre Chifari, Favata preferisce andare dentro. Il servizio, pallone lasciato lì a Lorenzo Russo che si infila tra gli avversari, non riesce però a calciare. Calò non riesce a salire anche lui. Ultimo tocco qui di Lorenzo Russo, rimessa laterale per il Monreale. Regular season chiusa a 43, così come la Parmonval. Terzo il Resultana San Lorenzo a 41, quarto il Cus Palermo a 40. Bel divario tra il quarto e il quinto posto, con il San Giorgio Piana a 25, poi Cinisi 22, San Vincenzo 20 a più 10 dal Partinico Dace a 10 punti. Ultime due posizioni del campionato occupate dalla Don Bosco Partinico, 8 punti.
ha chiuso la TF a 5. Punizione per il Monreale. Si va, battuta corta, Carlino, pallone profondo, allontana di testa Procida, Molinini libera, però ci sono i giocatori in maglia rossa. Ultimo tocco qui di Favata, rimessa laterale per il Monreale. Trattenuta regolare. E allora Lorenzo Russo dietro a spazzare. Favata sale la Parmonval, la batte, ostacolato anche lui. C'è il fallo su Randazzo. Gioca. Uzzo in mezzo a due, scivolata di Favata, è ottima, ma la Parmonval non concretizza questa salita. Ok, il retropassaggio con il rischio di Cannella assieme allo stesso Uzzo, pallone spazzato in fallo laterale, imbestialito con i suoi di Gaetano, lo vedete perfettamente. Non pigliate una palla, che recuperate una palla tutte e due. Battuta bassa, arriva Uzzo a disturbare Favata. Altro pallone spazzato fuori. Chifari, anticipo di Samuele Randazzo. Ancora Chifari, sempre lungo la fascia da Labate, prova il cross, recupera Uzzo, spazza, colpo di testa di Sanalitro, Lorenzo Russo dietro, Ferdinando Fiore sale, ha insistito un po' nel portarla avanti, cerca di salire a sua volta Costantino, fallo, fischia l'arbitro, cartellino rosso per Sanalitro, fallo da ultimo uomo, Parmonval in 10 al quarto d'ora di gioco. Colpo di scena all'Aloisio, Parmonval in inferiorità numerica, e questa potrebbe essere una svolta dopo aver colpito due legni, una traversa e un palo, dopo aver avuto la supremazia in questo primo quarto d'ora. È arrivata un po' la beffa con il cartellino rosso per Sanalitro e Monreale, che qui ha la possibilità di riprendersi. Fatta prima punta, dice Bellingardo. 4-4-1 il modulo della squadra ospite. Punizione, 4 in barriera. Pallone alto, quello di Riccardo Parrinello. Show personale nella gara contro la Don Bosco Partinico. 4 gol sui 6 realizzati da parte del Monreale.
Stefano Parlato. Lo scambio con Sedita. Interviene Calò. Intercetta la Monreale al limite, c'è il tiro dalla distanza, se di poco, ci prova ancora la squadra di Di Gaetano, l'opportunità con il pallone al piede che è andato a finire alla sinistra estrema di Stefano Liga con Sedita che ci ha voluto provare. Parrinello a cercare Stefano Parlato, rincorso da Calò, allontana in acrobazia. Lorenzo Russo a far muovere le punte con Favata, che si deve fermare però, ha un sacco di avversari davanti. Rischia tanto da Parmaval questa gestione del pallone. Si va da Mutolo, evita Parrinello. Calò si gira, c'è Stefano Parlato in pressing, passaggio per Mutolo, il recupero della Monreale, pallone in diagonale a raggiungere Costantino, il tiro è raso terra per Stefano Liga. Non ti devi tenere! Bellingardo ce l'ha soprattutto con Lorenzo Russo. Gli ha detto in modo abbastanza esplicito di non inserirsi, pena sostituzione. Grande anticipo qui di Stefano Procida, poi dietro a Molinini. Pallone di Lorenzo Russo. Monreale che non si intende qui con due giocatori sullo stesso pallone. Chi fare dietro? Il pallone di Procida, lanciato la batte a duello con Follari, scivolata di Follari. Oh Fiore, facciamo un cambio, ti metto fuori e ti mando a casa. Mi fai Paolucci su quella palla là, mi fai pigliare la cosa. Mister Di Gaetano! Di Gaetano abbondantemente fuori la propria area tecnica. Mister, per favore, di nuovo. Colpo di testa, c'è fallo in attacco. La distanza tra le aree tecniche delle panchine e la linea di bordo campo è veramente minima qui all'Aloisio. Si riesce facilmente, giustamente avendo come primo pensiero quello di dare indicazioni ai propri ragazzi. Sarà un'impresa soprattutto per Bellingardo con la propria squadra in 10 uomini. L'espulsione al 16° di Sanalitro, rosso diretto. Nel frattempo punizione per il Monreale che da quel rosso, a discapito degli avversari, ha guadagnato metri, sta tenendo di più il pallone rispetto ai primi 10 minuti in cui la Parmaval ha preso una traversa e un palo. Chiama lo schema. Stefano Parlato. Dove c'è il calcio di rigore metti la palla. Dove è il calcio di rigore? Andiamo bene. 2 in barriera. Va Parlato. Morbido a girare in mezzo, a staccare la Parmaval, ad allontanare con Mutolo. Randazzo con Favata che non intuisce l'aggancio dell'avversario. Uzzo dentro il pallone messo in rete dal Monreale, il gol del vantaggio in superiorità numerica e l'ennesimo della stagione
del Monreale. La rete messa a segno da Stefano Parlato. Uno a 0 per il Monreale. Vantaggio molto importante per la Parma Valle, che adesso non è soltanto sotto di un uomo, ma anche sotto di un gol. Un contratto non lo fa. La palla in bocca. Guarda qua, veloce, girala! Folari la prende Uzzo, sì, cerca l'anticipo Mutolo, arriva poi Carlino. Francesco Parlato dalle parti di Giaimo, lungo la fascia, protezione di Ferdinando Fiore ai danni di Stefano Parlato. Il recupero a far concludere tutto da parte di Calò. La batte in due a pressarlo, si affida il pallone a Lorenzo Russo. Favata era scivolato Giaimo, poi ha recuperato subito. Il braccetto di sinistra in difesa del Monreale, lancio verso il limite dell'area, supervisione da parte di Uzzo, lascia scorrere in fallo laterale. Chifari batte la rimessa laterale, pallone di nuovo dalle sue parti, cerca l'aggancio l'Abate, colpo di testa di Parrinello, arriva tutto però nella gestione di Procida. Monreale è più libero di giocare. Bellingardo non si sta capendo per niente con i suoi. Favata si gira, serve dietro da Lorenzo Russo. Ancora Chifari. Il passaggio di prima di Lorenzo Russo, se la cava Molinini, mette dentro un po' troppo forte, anche un po' troppo alto per i compagni. Sarà rimessa dal fondo per Antonino Cannella. Si va a fermare Randazzo, pallone lanciato profondo, lotta ancora Lorenzo Russo, il recupero di Molinini, scivolata con rimpallo vincente per Molinini. Adesso Ferdinando Fiore, Lorenzo Russo ancora dietro da Mutolo, lancio profondo, c'è l'aggancio, ma non appoggio alla fine per Chifari, che va a crossare alla fine per nessuno. Il recupero del Monreale, si può salire con velocità, lo fa Stefano Parlato, ancora Parlato, guarda anche la porta, calcia Parlato, un po' troppo alto,
seppur morbido questo tiro. Attacchino di più, vicino! Vieni, Candazzo, vieni, Candazzo! Attaccati, Candazzo! Il giro palla della Parmonval. Candazzo! Prima ci deve andare, Candazzo! Il recupero in scivolata Facci prima, metti il piede! di Carlino. È stato prima del possesso. Adesso l'anticipo di Randazzo. Accompagna, guarda che distanza c'è con i centrocampisti loro! Accompagna! Chifari aspetta qualcuno. Voleva la testa di Molinini. Sbagliata la misura del passaggio. Ancora Chifari. Scambia con Molinini. Sponda di testa. Per nessuno. Quella di Labate. Mettiamoci bene! Dall'alto, Vincenzo! Aspetta, non va! Folari. Sale. La va a prendere poi Uzzo. Randazzo. Gira tutto. Pallone verso la porta. Che non arriva. Un po' impreciso il Monreale nei passaggi, ma se la riesce a cavare. Stefano ha parlato. Dato corto, vuole sterzare, vuole il rigore. Caduto un po' troppo facilmente. Mutolo. Si guarda un po' attorno, vuole qualcuno. Molinini in suo soccorso. Nel frattempo sale Chifari. Pallone arriva dalle sue parti. Chifari si ferma. La sua fermata è rischiosa perché si fa recuperare. Il pallone era anche uscito. In fallo laterale. Porca puttana! Importati! Pallone morbido di Lorenzo Russo. Scambio con Labate. Mutolo. Fino ad arrivare nella zona di Calò. Con scivolamento avversario, ma il Monreale recupera e sale. Palla al piede, chiusura di Calò che rimedia al suo errore, ma il possesso rimane per la squadra di Gaetano. Secondo palla a cercare Costantino. Rimessa dal fondo. Mezz'ora superata, 1-0 Monreale. Parmonval in 10 dal quarto d'ora di partita per l'espulsione diretta nei confronti di Sanalitro. Parmonval momentaneamente addirittura in 9 perché Chifari ha qualche problemino. Ragazzi, non sbagliamo troppo là! Dai, Farinello! Liga nel frattempo può andare. Sangue dal naso che esce per Chifari. Giaimo di testa. Prende Randazzo. Folari. Uzzo. Pallone profondo verso Stefano Parlato. Liga se la era chiamata. Prima di prenderla arriva Ferdinando Fiore. Ritorna in campo Chifari. Uzzo, va all'altro lato, vieni di qua Costantino! Vieni Costantino, vai di là Uzzo!
Follari in mezzo, respinge Mutolo di testa, la va a prendere Molinini, l'appoggia dietro per la propria difesa, vince il duello, la batte e solo per i giocatori di maglia blu. La chiusura ottima di Carlino. Mutolo, Chifari verso l'interno, non c'è un buon recupero da parte della Monreale, colpo con la mano cercato da Chifari, non c'è nulla secondo l'arbitro. Proteste di Gaetano nel voler colpo con la mano ufficiale, non è più presunto, per conquistare il fallo. Chifari, sponda, c'è il tiro sul primo palo di Molinini, finisce sul fondo. Si fa rivedere la Parmonval dopo i legni colpiti. Abbassati, Gabriel, lunga! Mutolo nella zona di Favata, se la cava, sì, poi trova gli avversari che però la prendono irregolarmente. Vai, copri! Lore! Fatti bene, Punizione per la Parmonval. Si parte con il pallone in mezzo, colpo di testa voluto da Procida, controllato giù da Cannella. Randazzo attaccato regolarmente da Procida, che finisce giù, si prende il calcio di punizione. C'è Favata, pronto a metterla in mezzo. Ne vuole due, Cannella in barriera. Aspetta, va! Gabri, aspetta! Staccati! Va Favata, secondo palo, esce Cannella con i pugni, si coordina Lorenzo Russo, il tiro non prende il volo, 6 dita, deviazione, fallo laterale. Lorenzo, ma poi perché non batti tu? Perché non la batti tu questo? Guarda Cannino! Opla! Dai su! Follari, passaggio un po' incerto per Randazzo, che poi si fa male, va giù. Molinini entra in area, in mezzo, secondo palo, nessun tiro da parte di Labate, ancora viva Favata, vuole gestirla con la suola, si affida al piede di Calò per metterla dentro. Nuovamente azione che si spegne però per la Parmonval. Molinini voleva
il passaggio per un compagno, poteva anche benissimo calciare. Non è stato così. Chifari, bel pallone questo qui per l'Abate, preso da Cannella. Oh, devi correre senza palla! Dai la mano, dai la mano, dai la mano! Veloce gira! Vai, continua! Veloce! Cannella si deve sbrigare perché ci potrebbe essere il pressing della Parmonval. Mutolo fermato da Randazzo. Si va da Uzzo. Va ad inseguire Costantino. Poi Stefano Parlato Smetti con queste scivolate! a spazzare Mutolo. Ad intervenire la mediana della Monreale. Rosario! Attaccalo, Roberto! Oh, non gioca a Wembley che si deve fare scivolare! Comunque in mezzo! Arriva Rosé! Chifari. Pallone di ritorno di L'Abate. Allora ha preso loro, arbitro! Allora gioca! Gioca Rosé, oh! Rosario! Rosa! Richiamato L'Abate dall'arbitro. Parmonval che deve provare a non perdere il controllo. Costantino e Mutolo a parlare. Gabriele, in mezzo, Ciombo! Pallone in mezzo. Il possesso di Lorenzo Russo che calcia, il pallone scorre sotto porta. Il pareggio di Favata. In 10 la Parmonval fa 1-1 con Favata. Festeggiamenti leciti a bordo campo. Provano a crederci i ragazzi di Bellingardo. Il gol di Favata su assist di Lorenzo Russo. 1-1 in 10 uomini. La Parmonval vuole dimostrare che la possibilità si mantenga viva. Cercato Uzzo, un po' di trattenuta per la maglia su Chifari, liscio di Francesco Parlato. Scivolata di Favata che così è andato a segnare il suo quarto gol stagionale, l'ultimo nel 3-0 contro il Cinisi alla 20ª giornata. Parmonval che viene da 5 vittorie consecutive, soltanto uno stop in stagione, proprio quello contro il Monreale per 4-3 al Bonocore. Monreale invece che viene da 3 vittorie consecutive. Monreale che con la Parmonval ci ha vinto sì nel girone di ritorno, ma ci ha perso nel girone d'andata per 3-0. Liga in 2 tempi. Per sua fortuna non era tanto pressato. Duello
con la caduta di Molinini. C'è fallo secondo l'arbitro da parte di Jaimo. Toppi, vatti a sedere, siamo uno in meno. Gabri! Gabri! Falla stare! Vai! Si chiedono le condizioni da bordo campo da parte di Molinini. Gabri! Zoppica un po'. Vedremo se potrà resistere. Occhio al cross, colpo di testa Costantino. Centrale per Liga. Molinini scambia con l'Abate. Vuole questo pallone Molinini. Sembra essersi ripreso, poi commette fallo su Jaimo. Vicini al 45esimo. Vedremo quanti minuti di recupero si andranno ad aggiungere. Randazzo, sbagliato il passaggio, non va nessuno incontro al pallone. Giù Stefano Parlato. Nel frattempo si continua in fascia. Pallone che viene lasciato scorrere fuori per assistere Stefano Parlato, che in realtà si era rialzato proprio in quell'istante. È rimessa Parmoval, ma con il possesso concesso al Monreale. Uno di recupero voluto dall'arbitro. Jaimo, lungo linea. C'è il pallone proposto, Liga. Ancora in due tempi. Rinvio però ai giocatori della Monreale. Oh, Moni, sei uscito Falari. Giro palla della Monreale con Jaimo a lanciare profondo Costantino. C'è però il fischio dell'arbitro ad interrompere il match. Primo tempo che si conclude sul risultato di 1-1. Parmoval che ha preso una traversa e un palo, poi ha subito l'espulsione di Sanalitro. Monreale ne ha approfittato con Costantino, il pareggio di Favata qui al Giovanni Aloisio di Misilmeri. 45 minuti in caso di ulteriore parità, tempi supplementari ed eventualmente calci di rigore. Noi ci prendiamo una pausa, poi ritorniamo sempre qui in diretta. Grazie. Fuschi e Mantia. Intanto attenzione proprio a Da Sosa che prova ad andare. Da Sosa si rifinde sinistro sul fondo. C'è intanto la conclusione. Di Maria si distende, palla tenuta in campo da Cipolla. Fuschi per Lucchese, ancora Fuschi, finta di restituirla, poi allarga da Cioni Da Sousa. Cioni Da Sousa sul fondo. C'è il fischio, la battuta di Lucchese, sorvola la traversa, qui recupera una bella palla Palumbo sul fondo,
che chance ha sprecato qui! Il cammino della nazionale Under 19 che ha guadagnato il pass per gli europei di categoria, mettete attenzione a Joni per Palumbo, palla fuori, palla che torna laterale a Joni da Sousa. Lucchese, il sinistro piazzato, deviato, calcio d'angolo. Poi esce con la palla Cipolla, però intercetta Joni da Sousa. Palumbo, la deviazione di Lapiana, prima ancora che di Di Maria, calcio d'angolo. La battuta in avanti di Fuschi, Joni da Sousa, si è liberato, Joni da Sousa! Di seconda alla fine, avanti il Real Termini Recogest. Cassata, ancora Cipolla, calcia, trova due deviazioni, poi Badalamenti, Bonanno, calcia, deviazione, palla fuori. A metterla in mezzo non è riuscito a tenerla dentro, poi sbaglia tutto Di Maria, regala palla a Fuschi e Di Maria deve impegnarsi per rimediare. Rischioso questo scambio con Fuschi, poi Lucchese rischia e perde palla, punisce subito Salvo Cassata, 1-1 al pala dalla Chiesa e Setti Carraro realizza il capitano del Villauria, Lapiana, lo va a passare, viene fermato, allora Palumbo si può involare, Palumbo davanti a Di Maria, la solata, Palumbo sul fondo, termini Recogest, palla dentro, Joni anticipato, Ingrassia, poi Lapiana, Cassata, bella qui la giocata di Cassata che serve Ingrassia, la palla fuori, ma è stato straordinario per Di Chizzi, militare e di fare rotazione in una squadra da medio-alta classifica di Serie B, se non anche qualcosa in più, perché un giocatore tecnicamente molto talentuoso qui, Ingrassia, incrocia col sinistro, che appunto manca nelle decisioni, manca forse un po' anche nella Cazzimma che non manca a Lucchese, che trova il 2-1 all'improvviso, la botta di Vincenzo Lucchese, 6,56, torna in vantaggio il Real Termini Recogest. Di Simone sbaglia, forse ancora un po' innervosito, ma occhio al 3 contro 1 del Real Termini con Palumbo che arriva sulla palla, Palumbo la mette in mezzo, Lucchese! Francesco Gabriele Azzarello che qui però la perde, Lucchese, Fuschi, c'è Di Simone in porta e si mette con le braccia aderenti al corpo, nuovamente Di Simone, si crea lo spazio per Azzarello che prova a metterla dentro, palla direttamente per Di Chizzi che calcia, non trova la porta, Cipolla, Azzarello, palla dall'altra parte, Bonanno, all'improvviso, lo avevo detto, può succedere di tutto in poco tempo, qui l'ha mossa con pazienza il Villauria, gol di Gabriele Bonanno, gol del 3-2, Cipolla, 5 secondi, deve calciare il Villauria, non lo fa, e allora Fuschi, calcio in avanti, Di Simone, ma è finita la partita, vince il Real Termini Recogest 3-2 sul Villauria e adesso la squadra di Giorgio Lembo può sognare di assaltare ancora alla salvezza. Buona gara, dai, una classica partita di fine anno molto corretta, dove alla fine a nessuna delle due squadre importava più di tanto il risultato. Naturalmente sei primo, è importante continuare a vincere, ma oggi era pure sano divertimento per tutte e due le squadre. L'ultima partita dell'anno, come oggi andremo a fare una partita tranquilla, senza pressioni, a risultati acquisito, a divertirci e a finire i nostri festeggiamenti per la giusta promozione. Non è stata facile il tiro perché era col piede debole, la prima occasione me la sono mangiata davanti alla porta, molto semplice, dovevo solamente appoggiarla, ma me la sono mangiata, ma ho ripiegato con questo tiro
col mancino, ho portato alla vittoria la squadra e sono contento. Sì, sì, la sento addosso, mi hanno accolto molto bene sia i tifosi che dirigenti e giocatori. Siamo una grande famiglia e sono contento, anche perché l'anno scorso ci siamo affrontati con il Geraci, in prima categoria, giocavamo nel Calcarelli e diciamo che non è andata molto bene tra Geraci e Calcarelli. Però sono contento di essere qua e basta. Sogno di una chiamata di categoria superiore, ma non mi cambia se gioco nel Geraci o se gioco, non lo so, in un'altra categoria anche più bassa, ma va bene così. Speriamo in una bella festa, anche perché non abbiamo festeggiato del tutto. E vediamo domenica di vincere e concludere questo campionato. No, io mi sento sicuro perché anche la squadra accompagna, siamo una squadra unita, umile e mi sento sicuro per loro perché mi danno una mano grandissima. Sì, è stato bello, ma sempre importante vincere. A nessuno le piace perdere e siamo venuti qua per vincere e lo abbiamo fatto una grande partita. No, io nel momento la partita mi sento tranquillo, ma dopo sì, tutto felicità, abbiamo festeggiato, una felicità grandissima. Tutta la gente, la società, i compagni, bravissime persone e sono contento di stare qua. Un risultato che non è mentiroso perché noi abbiamo fatto una partita penso che buona, soprattutto il secondo tempo, abbiamo saputo soffrire, ma sono 3 punti che alla fine non contano tanto perché il campionato è già vinto, ma è bello vincere e giocare e vedere anche i compagni che non hanno giocato tanto durante questo anno e giocare tutta una partita e niente. Contento soprattutto per loro che meritano, no? Penso che Yusuf, quelle che hanno giocato, Albanese questa volta, mi hanno dato una mano, niente, sono contento anche per loro che hanno giocato un po' di meno, ma sì, ci è mancato Gonzales, Bacca, Cech e altre persone importanti, ma niente, i ragazzi sono anche con noi preparati per aiutare, per dare una mano e penso che l'hanno fatto bene, dai. L'ultima sarà bella perché sarà una festa, anzi che noi abbiamo vinto il campionato settimana scorsa, ma questa penso che l'ultima sarà più bella perché è l'ultima della stagione, giochiamo in casa e niente, aspettiamo tutti i tifosi, tutta la gente dei Ceraci, anche di fuori che vogliono vedere e festeggiare con noi, che siamo parte di questo campionato, che l'abbiamo combattuto, l'abbiamo saputo soffrire, ma giusto e meritato che ci siamo con questo risultato oggi che ci ha portato in eccellenza di nuovo.
Secondo tempo di Monreale-Parmonval e lo spareggio valido per il primo posto nel girone B palermitano del campionato Under 19 della Sicilia. 1-1 dopo i primi 45 minuti, il gol di Costantino, poi il pareggio di Favata, ma prima è successo un po' di tutto. Intanto questa conclusione di Carlino, deviata in calcio d'angolo, prima chance della ripresa per il Monreale. Nei primi 10 minuti una traversa e un palo della Parmonval, poi l'espulsione di Sanalitro. Da lì è cambiato un po' tutto. Attenzione ancora alla risposta di Liga su Randazzo. Stop a seguire di Molinini. Passaggio verso l'interno da Favata, ripresa che si accende subito con queste due squadre in parità. Sono arrivate a pari punti nella regular season, 43 punti a testa, ma serve lo spareggio per decretare la vincente di questo campionato, quella che andrà a fare la fase regionale di questo torneo. Chi vincerà sfiderà mercoledì della prossima settimana il Misilmeri in trasferta, quindi sempre qui al Giovanni Aloisio. Questa partita invece si sta giocando in campo neutro, in un terreno di gioco che non è familiare come tipologia a nessuna delle due squadre, perché sia Monreale che Parmonval giocano in un campo in terra battuta. Occhio all'inserimento di Seidita, con la Parmonval che cerca di uscirsene dalla propria metà campo. Facciamo un recap delle due formazioni. Monreale con il 3-4-1-2 di Giuseppe Di Gaetano, Canale in porta, Follari, Francesco Parlato e Giaimo in difesa, centrocampo Uzzo, Carlino, Randazzo e Stefano Parlato a centrocampo, Parrinello sulla tre quarti, dietro Sedita e Costantino. Risponde la Parmonval inizialmente con un 4-4-2, poi dall'espulsione di Sanalitro Aldo Vellingardo ha disposto i suoi con un 4-4-1, Liga in porta, Calò, Ferdinando Fiore, Procida e Chifari in difesa, a centrocampo Molinini, Mutolo, Lorenzo Russo e Labate. L'unica punta è Favata con Lorenzo Russo, che prima aveva alla propria sinistra Sanalitro, è stato espulso. E quindi Labate ha dovuto prendere il posto del compagno che è stato mandato fuori. Rosso diretto al 15°. Sanzionato con un giallo invece Chifari, l'autore della traversa della Parmonval, il primo legno. Adesso proprio la squadra di Bellingardo si fa in avanti. Stefano Procida, chiuso regolarmente secondo l'arbitro da Follari. È ancora viva Favata. Si ferma l'attacco di Follari. Cross, doppio colpo di testa con Molinini e Labate a farsi rimpallare il pallone tra di loro. Conclusione da fuori voluta da Lorenzo Russo. Spazio il Monreale con Parrinello e punizione per la squadra di Gaetano. Primi movimenti nel frattempo a bordo campo lato Parmonval. Il Monreale sale con Parrinello. Mi sta addosso Procida, passaggio in mezzo, riesce, si cerca il cross basso. Si trova la deviazione in calcio d'angolo. Lo ricordiamo, in caso di parità, supplementari ed eventualmente calci di rigore. Parte la traiettoria in acrobazia, super gol di Riccardo Parrinello. Il Monreale si riporta avanti così
con l'acrobazia, con la giocata personale di Parrinello. 2-1. Super. Vuoi giocare a briscola, Calò, seconda linea, devi attaccare la palla. Molto in forma questo ragazzo nell'ultimo periodo. Monreale che va di nuovo avanti nel punteggio. Parrinello, cosa si è inventato al volo? La rovesciata in area di rigore. 2-1. Sesto gol nelle ultime 3, il nono in stagione. Oltre ad aver realizzato un poker alla Don Bosco Partinico, è stato presente anche nel tabellino marcatori della sfida vinta per 7-2 contro il Cinisi. Segna anche oggi Riccardo Parrinello. Lo fa molto bello. E non è l'unico bello che ha fatto in questa striscia di partite in cui ha segnato. 2-1 Monreale. Nuovo vantaggio. Parmonvalle che però l'aveva pareggiata prima momentaneamente, la prima vera occasione, perché non ci sono stati molti tiri verso la porta di Cannella. Qualche brivido sì, ma niente di più. E quindi la squadra di Bellingardo potrebbe colpire all'improvviso. Cerca l'aggancio Parrinello, arriva anche Sedita, ma è tutto bloccato da Calò, che non la mantiene in campo. E allora sale Jaimo, ma l'arbitro richiama in piena area di rigore Procida. Jaimo può andare, colpo di testa, levar via con l'esterno. In questo modo Stefano Parlato lo mette in grandissima difficoltà Liga. Il rilancio Parrinello un po' trattenuto da Ferdinando Fiore, si va dietro da Uzzo, non trovato Randazzo, recupera in questo modo Lorenzo Russo. Mutolo, passaggio sbagliato, la va a prendere Vincenzo Jaimo. Randazzo insiste, si va a prendere la rimessa per il Monreale. Lato Monreale nel frattempo dalla panchina si è alzato, Campanella ha iniziato il riscaldamento. Stessa cosa lato Parmonval con Scardina. Mutolo prova ad evitare Sedita. Pallone lasciato dietro, un po' così, sempre di Mutolo, fatto girare in difesa Lorenzo Russo. Alzata, si cerca Molinini a fermare tutto Jaimo, a spazzare un po' così Follari nella zona di Stefano Parlato. Si va a prendere la rimessa la squadra di Gaetano Cianche. Un cartellino giallo.
estratto ai danni di Follari. Mutolo di testa con l'avversario a terra. Veloce, veloce! Veloce! Francesco Parlato. Jaimo sale. Interviene in questo modo Molinini. Jaimo di testa all'indietro, sedita per Stefano Parlato, trattenuto da Ferdinando Fiore. Calcio di punizione per il Monreale. Presenza stabile nel corso di questo secondo tempo. Battuta corta, dietro, Randazzo calcia addosso a Molinini, poi ci va a provare Francesco Parlato direttamente sul fondo. Applaude comunque Di Gaetano. Un po' rassegnato invece Bellingardo dall'altro lato, si è seduto. Già da metà primo tempo, tante indicazioni della prima fase di partita. Tira di nuovo qua! Tira di nuovo qua! Parrinello cade al limite, non riesce ad andare avanti la Monreale. Procida, il pallone gestito da Favata, si cerca l'abate in profondità, passaggi imprecisi, retropassaggio Cannella per Jaimo, sale Jaimo, la fa viaggiare ma prende tutto Calò, poi scambia con Molinini, ancora Calò dietro da Ferdinando Fiore. L'aggancia di Molinini, c'è spazio per l'abate, l'abate cross dentro, al secondo palo, Cannella con i pugni, Lorenzo Russo il più vicino al pallone, lo serve dietro a Chifari. Lorenzo Russo di prima cercava Favata, l'anticipo di Stefano Parlato, rimessa per Monvalle. Lorenzo Russo, spalle alla porta, Molinini deve cambiare lato con la corsa di Calò, l'anticipo però falloso di Sedita, scatta il giallo per il giocatore del Monreale. Un po' d'acqua per Calò. Oh, basta due qua, vai là Sedita! Partiamo! Punizione Parmoval dunque con Lorenzo Russo. Occhio Parlato! Occhio Parlato! Lorenzo Russo a rientrare, a mandare via il Monreale, il passaggio di Carlino, Randazzo di prima, Parrinello,
gira dall'altro lato. Francesco Parlato vuole far correre i suoi. Nessun aggancio però. Giusto! Giusto! Calò. Corto da Molinini. Il pallone lo va a prendere il Monreale, con rimessa inclusa per Vincenzo Giaimo. Sbagliato il passaggio da parte di Giaimo e allora corre Lorenzo Russo. Passaggio quasi no look di Favata. Monreale cerca di ripartire con Parrinello che la mente una trattenuta, non c'è. L'aggancio di Molinini, serve dietro Mutolo. Pallone basso, si ritorna da Gabriele Molinini. Lorenzo Russo, lancio profondo, era spalle alla porta, la batte. Cercato all'ultimo di controllarla. Ciccio, convinto là, dai! Roberto, sei più stretto! Parrinello a duello con Procida, alla meglio Parrinello in diagonale, finisce fuori. Oh, occhio tutti e due, quando viene centrato uno deve uscire, vincolate tutti e due a vincolare. Rimessa dal fondo da ripetere. Si cerca una soluzione per Ferdinando Fiore. Anticipo di Francesco Parlato, sale sedita, attaccato da Mutolo. Rimessa per il Monreale che studia qualche strategia per voler ampliare il risultato. Ha provato la conclusione Carlino. Calò, chiusura. Da parte sua. Ascolta me, vai dietro. Fiore. Procida, Lorenzo Russo. Mutolo. Cambia tutto, Favata giù. Nel guardare il pallone in aria, la caduta per il contrasto che ha avuto con l'avversario, però non è stato giudicato falloso dall'arbitro. 6 dita, si va avanti anche in questo caso. Parrinello mette fuori. Ammonito Calò. E allora punizione per il Monreale. Hai dato il vantaggio! Oh! Signore, hai dato il vantaggio! Non è fallo! È fallo! Glielo dobbiamo dare noi! È fuori! Dato il vantaggio! È nostra, glielo dobbiamo dare noi! Dobbiamo dare noi la palla! Alla fine è rimessa per il Monreale con la sponda verso il centro. Interrompe tutto Randazzo. Stefano Parlato allarga, cerca di salire. Ancora Randazzo.
finisce per perdere l'equilibrio con il possesso palla recuperato dalla Parmonval. Molinini, c'è intervento falloso. Calcio di punizione stavolta, certo, per la Parmonval. Intanto Scardina quasi pronto all'ingresso in campo per la squadra di Bellingardo. Deve collaborare, perché se sali di categoria devi dialogare con i giocatori, non pensare che sono ragazzini. Devi dialogare con i ragazzini. Dialogare. No, perché non è capitano, mi dice così, posso succedere, posso parlare? Dai, Gabri, perché lo sto invece non lo sto volendo. Dai, posso parlare? E io l'ho richiamato, mi faccio cambio, te l'ho detto cambio. Esce. Favata! Esce Favata nella Parmonval. Al suo posto è pronto Scardina. Nel frattempo Cambio. situazione crampi. Detto Monreale, c'è cambio anche da questo lato con Campanella. Non ce la fa Jaimo, dentro Campanella. E come abbiamo visto prima, l'uscita di Favata a Parmonval per Scardina. Lorenzo Russo, punizione, esce Cannella con i pugni verso il basso, riparte il Monreale, pallone toccato d'esterno che però non arriva. Randazzo profondo, Procida con Liga abbastanza fuori dalla propria porta. Gioca! Vieni qua! Vada qua! Punto. Sedita evita così Molinini, che però recupera. Calò, Mutolo, sempre convinto nelle proprie giocate, riparte per il Monreale, fase un po' confusa, rincorre Campanello appena entrato, è rimessa però per la Parmonval. 69esimo, 2-1 Monreale, sta decidendo il gol, la rovesciata di Parrinello a inizio ripresa. Profondità, questa è la proposta di Labate, alla fine regalata per Cannella. Parrinello un po' spinto da Procida. Parrinello poi reclama il fallo. Punizione già battuta per la Parmonval. Arriva Gabriele Molinini che se la porta sul sinistro. Entra in area Molinini sul fondo. Anche questa morbida. Aveva perso il possesso Francesco Parlato. C'è stata una deviazione al tiro di Molinini. Calcio d'angolo per la squadra della borgata di Mondello. Pallone in mezzo, colpo di testa di Labate. Occasione assurda per la Parmonval. Bellissimo il pallone in mezzo. Labate davanti alla porta, non l'ha messa dentro. Ancora brividi per Cannella.
Fallo, punizione. Devi andare incontro! Commesso da Ferdinando Fiore ai danni di Campanella. Parrinello perde un po' l'equilibrio, Scardina appena entrato, pallone dentro, di testa Fiore, non in fallo laterale perché da quelle parti c'è Chifari. Uzzo sale un po', Parrinello, giocata di prima contro Mutolo. La Parmaval va comunque avanti nonostante la non presenza da parte di Mutolo. Campanella, passaggio verso l'interno da Carlino. Partita molto sentita sia a bordo campo che in mezzo al campo. È stato chiesto a Mutolo di rialzarsi in fretta, giustamente Mutolo si era fatto male. La richiesta anche arrivata il fatto che la Parmaval sia in 10, conclusione alta. Se la fai, ora no. Profondità, Scardina! Dai, Scardina! Serie di colpi, il pallone comunque gira, continua a girare. Campanella gira tutto dall'altro lato, chiede Stefano Parlato, mette dentro, allontana Fiore, si ritorna da Carlino. Randazzo, ancora Carlino. Il lancio a cambiare tutto. C'era stato un semi aggancio di Parrinello. Rimessa per la Parmaval. Non aggancia Scardina. Mutolo, si muove Molinini e da solo in quella zona la prende con la schiena inconsapevolmente. Rimessa laterale per la squadra di Bellingardo. Calò, lunga con il Monreale che allontana, passaggio in profondità, sale Costantino, esce Liga con il piede, ma si rimane in attacco per il Monreale. Stefano Parlato vicino alla bandierina, passaggio dietro, servizio in mezzo, allontana Calò, si torna indietro, Follari vuole chiuderla, il Monreale per prendersi la fase regionale di questo torneo contro la Don Carlo Misilmeri. Mercoledì della prossima settimana, calcio d'inizio alle ore 16, fase finale già schedulata con i quarti mercoledì 12 aprile, sempre alle ore 16, le semifinali in programma martedì 18 alle ore 16:30, la finale sabato 29 alle ore 16:30 anch'essa. Calò, sale palla a piede, tiro respinto immediatamente da Follari, ha rischiato però qui la squadra di Gaetano, avanti quella di Bellingardo.
sempre con Calò alla battuta della rimessa laterale. Ammonizione per Molinini. Non l'ho sentito. Intanto volano paroline non gradevoli tra Mutolo e Parrinello. Infatti l'arbitro va a parlare prima con Mutolo, adesso con Parrinello. Rimessa lunga di Calò. Si torna indietro, il colpo di testa di Costantino. Altra punizione per la Parmonval. Non ci crede Campanella. Si vuole giustamente il pareggio. Arrivati a un quarto dalla fine, in 10 per quasi tutta la partita. Pallone profondo, colpo di testa, allontana Cannella, in calcio d'angolo. Altra chance per la Parmonval. Prima ce n'è stata una grossissima con l'Abate. Adesso impegnato Cannella. Parte la battuta del calcio d'angolo. Avanti il Monreale in uscita. Con la corsa di Salvatore Sedita. Vede il movimento di Campanella. Calò. Spallata. È ancora viva. Fallo. E punizione per la Parmonval. Tutta quanta guadagnata da Calò. Ma che state? A me non state a me! Dimmelo 2 minuti prima! Dai, Riccino, lascia lui! Riccino, lascia lui! Riccino, non lo lascia lui! Si può giocare! Oh, si scassa tu! Fiore. Nulla da fare per la conquista di Molinini, ma anche quella di Sedita, che si va a prendere il calcio di punizione. Cambio in casa Parmonval. È pronto Vincenzo Russo. Fai la prima punta, Gabriele. 3 ore, non mi chiami. Esce Molinini. Sempre la mette al campo con me. E non ce la fai, dimmelo! Oh, ora tu metti vicino a Roberto, ti danno 5 dietro, capito? E lui passa sulla fascia. Punizione battuta da Sedita. Dietro Francesco Parlato. Carlino un po' in difficoltà. Il passaggio voluto da Uzzo. Rimessa laterale anche in questo caso. Ancora Uzzo verso l'interno. Cerca la gestione Costantino. Recupero di Chifari. Rimpallo. Vuole proteggere Procida. È uscita. Sarà rimessa dal fondo per Liga. Cambio in casa Monreale. Con De Cofano pronto ad entrare. Cambio. Esce Costantino.
5, 4. Dentro dunque De Cofano per Costantino. Calò può salire, non trova però Mutolo. Colpo di testa, sì, di Parrinello, ma all'indietro dove non c'era nessuno. La prima punta, una spiccicata. 10 alla fine. Tentativi della Parmonval. La grande chance per pareggiare rimane quella avuta da Labate di testa davanti la porta su azione d'angolo. Triangolo, Calò verso l'interno, sbaglia però. Intenzione con Scardina. Occhio, esci da là, ragazzo! Sempre Calò in mezzo, prolungamento di Vincenzo Russo. Pallone allontanato, Parrinello lascia dietro, spazio per il Monreale, Stefano Parlato per il nuovo entrato De Cofano. Parrinello con Stefano Parlato che non è lì in zona a ricevere, rimedia Randazzo e allora Parrinello si inserisce, Randazzo, Parrinello calcia, pallone sporcato, preso da Liga. Dove accanto a Gabriele, Scardina. Ora sì, attacchiamo ora. Lorenzo Russo. Non lo fai giocare più. Vieni, cadi. Cercalo là. La punta, cercalo. Ancora Fiore. Tieni dalla palla, tieni. Con la spalla Follari. Poi Stefano Parlato a girare da De Cofano, che si è andato a posizionare sulla fascia destra. Uzzo non la prende benissimo Randazzo, ma ne esce fuori un passaggio per Carlino. Adesso Sedita, scambio con Campanella, Sedita, spazio, tiro ribattuto da Ferdinando Fiore. Ancora Fiore, si sta muovendo di meno però la Parmonval in questa fase. Chiusura di Uzzo, rimessa laterale. Follari in chiusura qui, Parrinello, ancora De Cofano per alimentare le speranze dei nuovi entrati. Salita in fascia, fallo, ammonizione qui. Doppio giallo per Chifari, che era stato ammonito nel primo tempo. Parmonval in 9. Fuori anche Chifari. Scardina, loro vanno a 6.000 e tu passeggi, sei entrato ora. Rosario, fanno 2 allenamenti, tu ne fai 7 e non state all'impiedi. Parmonval che chiude male questo spareggio in 9 uomini nel primo quarto d'ora. L'espulsione diretta a Sanalitro. Adesso a 5 dalla fine, doppio giallo a Chifari. Punizione Monreale. Pallone morbido ancora, un'acrobazia di Parrinello. Ne voleva fare un altro allo stesso modo. 7 allenamenti fai settimanali, 7.
E loro vanno a 2000 e tu non hai anche la forza di alzare le gambe, Ro. Stai a casa, Ro. Calò con un giocatore a terra del Monreale, Parrinello. Si continua, pallone spazzato da Stefano Parlato, la va a prendere Randazzo. Si sale ancora, finta con Parrinello, tiro deviato, Liga la controlla. Il rilancio del portiere della Parmonval nella zona di De Cofano, riesce a toccarla dietro per la salita di Uzzo, fallo, punizione. Tira veloce. Vieni Campanella. Saltalo, vedi. Sedita voleva andare in mezzo a due. Alla fine la supremazia in quella zona della Parmonval ha avuto la meglio. Calò, la chiusura di Randazzo. Parmonval che comunque si è proposta, nonostante l'espulsione, la prima di Sanalitro. Adesso si riversa in avanti in questo finale in 9, dopo il rosso rimediato anche da parte di Chifari. Allontana De Cofano in una zona veramente fulminante. Salgono in 3 quelli del Monreale. Stefano Parlato gira tutto fuori gioco però per Parrinello. Sembravano essere partiti bene. Parrinello, Stefano Parlato e Randazzo. Vieni, Campanella. Non ti puoi saltare. Riccardo, io sei in guarigione e te la mente tu. Fiore, lancio lungo. Francesco Parlato a levar via Campanella. Monreale che può salire nuovamente. Spazio a disposizione per la squadra di Gaetano. Pallone largo, Randazzo al limite, se la sistema, poi calcia fuori. C'era tanto spazio. Si è ritrovato il pallone dietro. Ha voluto calciare per forza. Uzzo di testa, chiude, rimessa laterale per la Parmonval. Meno di 2 alla fine, più recupero. In mezzo che c'è. Vincenzo Russo per il cross, Cannella in calcio d'angolo, è diventato un tiro quello lì. Una di quelle situazioni imprevedibili. Calcio d'angolo Parmonval. Dialoghi all'interno dell'area di rigore. Dai ragazzi, dai Randazzo! Parte la battuta di Lorenzo Russo, secondo palo, anche terzo con il recupero voluto da Fiore. Fallo della squadra di Bellingardo. Calcio di punizione per il Monreale.
Fiore la prende in profondità da Mutolo. C'è possibilità per la Parmaval, ancora Mutolo, se la allarga, c'è il tiro a respingere Francesco Parlato, praticamente in viso. 5 di recupero, 5 minuti a disposizione per la Parmaval per portarla ai supplementari. Altra battuta in mezzo, colpo di testa di Mutolo, fuori. Anche questo da buona posizione, come quello di Labate. Altra occasione importante per la Parmaval. De Cofano, diagonale che arriva ai giocatori avversari. Pallone anonimo di Lorenzo Russo. Cannella si prende tutto il tempo a disposizione. Al Monreale di fatto serve un gol per chiuderla, ma da tempo, data l'inferiorità numerica della Parmaval. In più il Monreale ha avuto gran parte del possesso palla a suo favore nel secondo tempo. Ultimo tocco di maglia rossa, rimessa dal fondo per Lega, già battuta. Sale Fiore. Regalo però per il Monreale, De Cofano se la allunga, ne approfitta della stanchezza avversaria perché lui è fresco, scivolata, la prende Liga grazie all'aiuto di Vincenzo Russo. Sprint di De Cofano. Calò sale convinto, fallo, calcio di punizione. Battuta con calma da parte della Parmaval. 3 in barriera per Cannella. Sempre il solito Lorenzo Russo. Pallone dentro interessante. Allontana però il Monreale sempre di testa. Campanella, solito spazio con un'azione in cui c'è Parrinello davanti alla porta, tutto il tempo per calciare e mettere dentro il gol del definitivo 3-1. Il Monreale va ad esultare sotto la gradinata. Parrinello, doppietta decisiva in questo secondo tempo. Riccardo Parrinello a regalare la vittoria al Monreale nel tempo di recupero. In contropiede, pronto ad entrare Greco nel Monreale. Esce proprio l'autore del gol di poco fa, l'autore dei 2 gol che stanno decidendo questo spareggio per il primo posto. Riccardo Parrinello prima in rovesciata
Ne ho voluto fare un altro così. Ha rimediato un po' segnando poco fa. Il gol definitivo del 3-1. Oltre al quinto di recupero c'è un surplus con questa punizione conquistata da Scardina per la Parmonval. Batte Mutolò. Mutolò, forse la deviazione, pallone allontanato ed eccolo qui, il triplice fischio, esulta il Monreale che vince lo spareggio per il primo posto in questo girone B palermitano del campionato Under 19 siciliano, batte la Parmonval 3-1 grazie soprattutto alla doppietta di Parrinello prima in rovesciata e poi a chiudere nel recupero. Parmonval sfortunata con 2 legni colpiti nei primi 10 minuti, 2 cartellini rossi prima a Sanalitro, poi il doppio giallo rimediato da Chifari in un match indirizzato verso questa strada con il Monreale che così accede alla fase nazionale del torneo. Affronterà la Don Carlo Misilmeri mercoledì della prossima settimana in trasferta sempre qui al Giovanni Aloisio alle ore 16. In lacrime Stefano Liga, il portiere della Parmonval, che viene accompagnato fuori ad esultare, e il Monreale che si va a prendere esattamente la sua terza vittoria in 14 precedenti contro la Parmonval nella storia del campionato juniores siciliano. Un pareggio poi nelle altre 10 partite. Ha avuto meglio la società della borgata di Mondello. E adesso festa che continuerà lungo questa serata con questo 3-1 maturato grazie alla rete di Costantino nel primo tempo. Poi c'era stato il pareggio di Favata nella ripresa, la doppietta di Parrinello con L'Abate e Mutolo che hanno avuto la chance di poterla pareggiare, pallone che però non è entrato. Questi episodi in inferiorità numerica, Parmonval che del tutto non si è mai arresa. Alla fine ha prevalso la squadra di Di Gaetano. Che va a festeggiare a bordo campo sotto gli occhi dei propri sostenitori, amici, genitori che sono venuti qui all'Aloisio per vedere giocare questa squadra. 3-1 il finale e tutto. Appuntamento sempre su Sportisili mercoledì prossimo con Don Carlo Misilmeri Monreale, match che si giocherà alle ore 16. Grazie dell'attenzione, ciao da Salvo Geraci.